oh piove a via garibaldi mamma che tempo vediamo un po' via garibaldi sto ritorno vediamo un po' fucino è matta, oggi è matta la montagna facciamoci una passeggiata i garibaldi si cammina, cammina, cammina adesso scendo di qua non ho scendo di qua e l'acqua poi prende scendo di faccio in